Cioè, guarda, ma dove vai? Dove vai? Ma se può... Ma io non c'ho parole, veramente non c'ho parole! No, fortuna che adesso sta... Guarda, stavo a riprendere io perché l'ho sentito che sgarrucciavo... Pure sportella è imparata prima, io dove te devo mette? Se può sapere? Hai già mangiato? Adesso non puoi... Hai già mangiato? Inutile che dici che non ti ricordi, hai già mangiato? Hai mangiato? Sì, io sono disperata, non è... Questo è sordo, ma noi no, eh! Mamma mia, zia, vi prego, qualcuno ci aiuti! Non possiamo più! Adesso devi stare un paio d'ore senza mangiare perché hai preso la medicina che va presa lontano dai pasti! Perché noi andiamo anche lontano da casa, mamma? Perché questo... Io so, non voglio dormire! Questa notte non mi ha fatto chiudere più questa... Passo più, che palle! Ah, mi stiro adesso! Te la devi smettere! Te la devi smettere di far ste calende greche! Non ti sopporta! Te sei sordo, noi no! Eh, avviso per le zia che cominceranno a mettere commenti del cacchio! Lui è sordo, quindi se io urlo o se lo insulto, lui non sente, capito? Guardate, eh! Scemo! Gatto scemo! Gatto scemo scemo! Vedete, non sente, non si offende! Capito? Sì, invece io sento, eh! Io sento proprio, guardate, voi non vi rendete conto di cosa vuol dire questa cappella! Poi dite, ma cosa l'hai presa a fare? Ma chi l'ha preso? Ce lo siamo trovato! Non l'avevamo preso! Ce l'hanno sbugnato! Eh, mamma mia! Se la gente imparasse a sta zitta! Ah, e ovviamente, sì, vomita, non sta bene, quindi dal veterinario ce l'ho già portato! Non è che so, cogliona! Che tengo i gatti che vomita nei mesi e non li porto dal veterinario! Le mani un po' cogliona, sai? Perché mi hai messo a dieta anche a me che non c'era bisogno, eh! Sono così bello, guardate! Guardate che roba! Guardate! Oggi ho fatto anche le foto per il mio portachiave, guardate che figlio! Le mani un po' cogliona, sì, mamma mia! Adesso ci segnalano pure questo video, ci segnalano! Tra un po' chiudiamo la pagina, zia, ci segnalano perché siamo maleducati! Mamma, fai bui! Vabbè! Quell'altra è svenuta! Io sì, ho bevuto un po' di vino a pranzo, scusate, ma adesso sono la siesta! Te devi star fermo, devi star fermo! Se no te chiudo di sotto, non te la lavanderia dove stavi prima, capito? Oh! Mamma mia! È una vita del merda, zi! È una vita del merda!